METEOCALABRIO.NET Venerdì 24 trascorrerà l'insegna del bel tempo. Solo qualche nube in più al pomeriggio su Pollina e Sila, dove non escludiamo brevi piogge. Temperature stazionari, mari poco mossi, venti deboli e moderati dai quadranti occidentali sul Tirreno, da sud sullo Ionio. Sabato 25 maggio avremo un generale aumento della nuvolosità nel corso della giornata. Preludio di un nuovo peggioramento. Possibili prime piogge a macchia di leopardo fra la sera e la notte. Venti moderati dai quadranti meridionali. Temperature senza grandi variazioni di rilievo. Grazie per l'attenzione. Appuntamento al prossimo aggiornamento. Grazie per la visione.